Il dipinto Testi, non senti anche tu una puzza bestiale? Già, c'è qualcuno che è in guerra col sapone Io so chi è, vediamo chi indovina Io direi che ha due baffi e quattro zampe È impossibile sbagliare Ha denti gialli E i piedi neri Uno talmente fetentone che gli hanno fatto una cazzone